Quello che dirò ora è senza il minimo di omofobia, solo per ridere, basta. Allora dovevo andare a fare una cosa, dovevo andare in un posto che avevo già pronunzato, visto che il tempo era scuro, rischio meteo, tutto quanto, telefono facile, pronto, mi dispiace, posso venire, posso venire perché sai, il tempo è scuro, senza rassismo, il tempo è nero, infatti sì è nero, ti riesco di un ubbri, un ubbri, un ubbri, un ubbri, non vorrei che mi casca giù dal lato qualche gay, e mi pieghi tra il capo e il collo, portavacera, né cosa, e io non capisco, non ho capito, mi sa che non ho capito, ecco, sta fuori di testa, ti dico, io non ti dico, senza il minimo di omofobia, hè images, mi macette, me nomeno frega niente, ogni degustibus non disputandum est, ho est, ho St, nemico su, scusatemi, andrò a documentarmi,